ciao bambini oggi diamo il benvenuto all'estate con i colori i sapori della sua frutta guardate l'estate quanta frutta ci offre l'anguria il melone le albicocche le prune le pesche le more i mirtilli i lamponi e con voi voglio trasformare questa frutta in dolcissimi spiedini per fare gli spiedini dobbiamo procurarci il tagliere un coltello gli spiedini i piatti e i tovaglioli ora seguiamo la ricetta della macedonia laviamo bene la frutta togliamo la buccia i noccioli i semini e poi iniziamo a fare la frutta tagliare la frutta pezzi ci prendiamo il coltello facendoci aiutare da un adulto e tagliamo la frutta appoggiandola sul tagliere ad esempio taglio ora l'albicocca possiamo tagliarla a spicchi oppure a pezzi cerchiamo di fare le parti regolari man mano che tagliamo la frutta la mettiamo nel piatto come vedete deve eliminare il nocciolo continuiamo così con tutti gli altri frutti io per fare prima già tagliato tutta la frutta pezzi messa nei piatti ora prendiamo uno spiedino e ci divertiamo a infilzare tutti i pezzi alternando i colori iniziamo ad esempio con il mirtillo blu passiamo infilzare il pezzo di melone bianco proseguiamo con la prugna gialla poi possiamo mettere il pezzo di angolia rossa la pesca ora possiamo mettere il lampone ora la banana e terminiamo con lo spicchio di albicocca ed ecco che il nostro spiedino è pronto e proseguiamo così con tutti gli altri io ne ho preparati 12 ora disponiamo gli spiedini di frutta in un piatto e se vogliamo dare spazio alla nostra fantasia immaginiamo che questi spiedini diventino la coda di un pavone per fare il nostro pavone dobbiamo prendere una pera tagliarla a metà come ho fatto io e poi ci divertiamo a infilzare tutti questi spiedini nel corpo della pera per simulare la ruota del pavone ecco bimbi il nostro pavone di spiedini di frutta ora possiamo consumare questi spiedini e ascoltare anche la canzone di gimme alice io vi saluto vi auguro buonestate vi voglio salutare col ritornello della canzone di gimme alice un amico sai non ti lascia mai ma ti porterà col cuore dove tu vorrai un grande bacio e un abbraccio stretto stretto buonestate a tutti